Buon anno, mondo vivi 17, leggerò una poesia di Francesco De Iana. Il titolo è Io sono bello. E non poteva che iniziare così, un getto di autostima. Io sono bello, ma bello davvero. Come uno delle feste modaiole, ho la barbetta, ho il capello nero, ed i miei occhi sono due nocciole. Mi guardo allo specchio e Dio vuole che mi piaccia quel che vedo, è vero. Non saprei dirlo con altre parole, mi piaccio come sono tutto intero. So comportarmi come si conviene e risulto piacevole e cordiale, la gente mi sorride, mi vuol bene. Sento però qualcosa di bestiale, covo la rabbia di duemila iene, che aspettano soltanto di far male. Grazie. Grazie. Grazie.